Eros e Psiche erano felici, innamorati, perfetti. Non ricordavano cosa ci fosse fuori dal loro aranceto, o forse non l'avevano mai saputo. Conoscevano poche cose: il sapore delle arance, quello delle loro labbra, la sensazione dei fili d'erba bagnati sulle loro schiene, il senso della parola felicità. Pensavano di avere tutto e credevano che in questo risiedesse il significato della parola amore. Fino a quando... Aspetta. Restiamo ancora un po' così. Restiamo così per sempre. Che c'è? La schiena. Dio, scusami. Scusa, è colpa mia. Eros, che cos'è? Toglilo, ti prego. So già che ti farà male. Non fa niente. Non so proprio che cosa... Cosa ti abbia preso? Non lo so neanch'io. Non fa nulla. Ma per favore non farlo più. Promettimelo. Per favore. No. E sei molto, molto egoista a chiedermi una cosa del genere.
chiedi questo perché non sai quanto sei bella così. Se solo tu ti potessi vedere. Non riesci proprio a vedere. Non riesci a vedere quanto sei bella così. Lo sai, io credo di amarti soltanto davvero ora. Dove vai? Che vuoi fare? Tu non sei così. Torna in te, ti prego. Ma io sono esattamente così. Solo che prima non lo sapevo. E tu? Tu sei destinata a completarmi. In maniera diversa da come immaginavo. In maniera migliore. Puoi baciarmi l'ultima volta. Certo. Adesso facciamo l'amore.